4.000 5.000 6.000 Sbato notte, sabato sera, stiamo quasi a 2.500 Arrivati a 2.500 Siamo qua solo per voi, solo per voi, solo per voi A 3.000 l'abbiamo arrivato, Daniel, 2.600 Sbato notte, sabato notte, sabato notte, sabato notte Cioè ragazzi, vino alla mia gioia, ci ascolta, tutti con le cose, c'è qualcosa di bellissimo, bellissimo, ineservitibile Sì, sì, sì.